Buongiorno a tutti e ben ritrovate e ritrovati per un nuovo episodio di A come puntini puntini. L'ospite di oggi è Milena Olla, Milli per gli amici. Io e Milli ci conosciamo da tantissimi anni, siamo stati anche colleghi di lavoro dal 97 al 2000, poi le nostre strade si sono separate, lei ha fatto diverse esperienze lavorative, io pure, ma per me è sempre stata una forza della natura. A livello lavorativo mi sarebbe tanto piaciuto poter fare qualcosa con lei. Oggi spero ci possa raccontare la sua vita, la sua carriera. Buona visione, buon ascolto e sigla. A come puntini puntini. Un podcast ideato e condotto da Francesco Congio. Dicevo, con quale macchina sarà? Con la mia, non ne ho altre. Non me la ricordavo questa. Ciao. Ciao. E allora? Che fine hai fatto? Ti sei dimesso? Ho fatto tutto? Vabbè, questa è altra storia. Che cos'è? Ti va bene? Che cos'è? Microfono. Devo parlare? No, vabbè. Lo so che sei. Lo sapevo, avrei scommesso che avresti detto questo. Che Te lo giuro. Che avrei detto che pallosa. Ti va bene? Un'oretta? Sto parlando per un'oretta, ma sei matto? Non te ne accorgerai nemmeno. Come stai? Allora, non devi dire niente di sconveniente, va bene? No. Ok. No, però devi essere tranquilla, scialla, rilassata. Sono risaltata, ma non ti posso dire quello che mi sta frullando per la testa. Proprio questo periodo non fa. Allora stacchi, stai staccando? No, è quello che sto vivendo, quindi non fa. No, non fa. Non fa. Ma infatti non parliamo del presente, parliamo del passato. No, Di manco questo- quello. In questo caso. Parliamo di viaggi, non fa? Parliamo di viaggi, di quello che vuoi, Parliamo di viaggi, dai. Va bene. Dove vuoi andare? Dove vuoi viaggiare? Non andare. Ora andiamo, prendiamo una strada e ciao, non è questo il Ok. fine. No, dove vuoi viaggiare? Parliamo di viaggi. No, dove ho viaggiato? Ah, giusto, è vero, che tu ormai, cioè, allora, uno, lo fai perché lo fai? Perché posti dove sei, cosa fai, con tutto quello che vedi, per creare invidia? O per condividere la gioia? Per condividere la gioia. Non immaginavo. Perché io lo so che le persone, quando io viaggio, aspettano le mie foto per viaggiare anche Per mandarti loro. a quel paese. No, Mm. io proprio ho incontrato persone che so che mi vogliono bene, perché nei contatti che ho io ci sono persone che mi vogliono bene. Solo quelle? Quelli che io non voglio che vedano le mie cose, ce li ho bloccati. Ah, Non lo possono vedere tutti. brava. Usi i social bene. E quindi le persone che so che vogliono vederla, quando poi mi hanno visto e sono rientrata, mi ha detto: Milena, aspettavo la sera che tu pubblicassi le foto. Vabbè, ti dico questa cosa che mi hai fatto venire in mente. Mm. Allora, ti spiego. Prima di tutto, così come tu fai viaggi e pubblichi 20, 25, 30 foto, grosso modo, da poco un'amica di Anna Mhm. ha pubblicato 76 foto. Ma come fa? No? Ma separate? Sì, no? Tutte insieme in un post. Mm-mm. Ma lei, che viaggia da 40 anni, perché è 40 anni che fa viaggi, quando non esistevano i social, quando non esistevano le macchine digitali, esistevano solo le diapositive, ci invitava a casa sua a vedere le diapositive dei viaggi. Anche noi facciamo così. Sì, vabbè, ma Noi questa... siamo malati di foto. Ho capito, ma questa c'aveva tipo 10 carrelli, 20 carrelli, io morivo, ogni volta era un addormentamento. Sì, ma gli Aiuto! dovevate dire: Massimo seleziona 100 foto. Ma e non guardiamo selezionava nulla! Ma glielo dovevate dire. Ma cosa gli dicevi? Dai, non era bello, non si poteva mai- No, bisogna essere sinceri. in faccia. Bisogna dirlo, sì. Hai ragione, Ho detto: guarda, essere ma sinceri. fammene. Allora, io voglio vedere le foto, perché io proprio chiedo: fammi vedere le tue foto del viaggio, perché poi Ma viaggio anche io e mi prendo anche appunti a volte. Questo lo voglio vedere anche io, prendo nelle note e scrivo questo, devo andare Fai a il vederlo. diario, prima e dopo? Il diario lo faccio durante, mentre viaggio. Lo fai, riesci a fare anche quello. No, vabbè, 2 appunti. Perché poi facciamo l'album.
No, vabbè. Di ogni viaggio? Sì. Quante coppie? 4? No, dipende se lo Due, faccio. una per voi e una per i vostri figli, No, vostre figlie, no, una a no, testa? no. Allora uno in famiglia. dipende. Uno in famiglia se lo vogliamo regalare, perché Vabbè, magari è un ovvio. viaggio fatto con altri, con le persone che c'erano. Mamma mia. Non è, È un regalo che io faccio. Cioè, ma lo immagino. L'album libro è un regalo che io faccio. Non ho dubbi. È una non cosa ho che dubbi. resta, è una cosa bella, Bellissima. perché in noi realtà. adoriamo le foto, Fotolibro. anche perché ormai se ne fanno troppe di foto, No, poi non si stampano oltretutto. Cioè, e poi non si stampano, invece si così butta. almeno le stampi. Brava. E cosa ti volevo dire? No, E che quindi viaggio- io viaggio e pubblico, e voglio anche che gli altri quando viaggiano mi mandano le foto, perché molti miei amici non sono molto social. Voglio che mi mandino le foto, perché io gli dico sempre, mi raccomando, quando una mia amica parte, io dico, mi raccomando, manda foto, perché voglio viaggiare con te. Ah, allora non siamo amici io e te. Non mi hai mai chiesto di mandare le foto dei viaggi. Perché tu non mi dici quando viaggi? Cosa vuoi che lo devo dire? Certo, me li devi dire, devo partire, devo andare qui. Ok, vabbè, d'ora in poi. Chissà quando viaggerò di nuovo te lo dico. Mentre io seguo Mickey pubblica. Lo so, Miki pubblica molto. E quindi mi piace vedere le foto, perché viaggio anche io. Quindi io lo faccio per far viaggiare gli altri, ma non per invidia. Lo so, ma Infatti lo se stavo uno mi fa il scherzando. commento, ah, sei sempre in viaggio. giro, lo blocco, non li guardi più, perché a Brava. me dirmi, ma sei sempre in giro, mi dà Ok. fastidio, perché allora qui non me lo stai dicendo perché sei contento che io viaggio. Sì, si sta schiattando dall'invidia, oppure è arrabbiato perché tu fai cose che lui vorrebbe fare ma che non fa. Ma io magari non vado in ristorante. Ci Io mancherebbe, preferisco ognuno sceglie farmi come- un biglietto Ryanair da 50 euro piuttosto che andare in ristorante e spendere 50 euro. Bravissimo. Siamo d'accordo, perché dire siamo completamente non esiste a metà, quindi bisogna dire siamo d'accordo. D'accordo, vabbè. Punto. Ok, Ok, perfetto. qual è il prossimo viaggio? Cioè, quest'ultimo eravate in Islanda. Islanda. Allora, consigli per l'Islanda? Consigli per ma picco, brevi, Brevi. Portarsi nella valigia qualche scatoletta di tonno, di Simmental, un pacco di biscotti Perché? e una busta di latte e un paio di bustine di tè. Perché? Perché l'Islanda è bellissima, è molto isolata, non c'è quasi niente non ci sono i fast food, ristoranti in giro per l'Islanda, Mhm. perché le case sono molto sparse in In chilometri territorio enorme, vastissimi. La gente è concentrata soprattutto nella capitale, Reykjavik, e poi qualche villaggio e cittadina molto bellina che sono a nord, ma per il resto non c'è niente. Niente. E quando c'è è tutto molto caro. Ma molto. Molto, un ordine di grandezza. Siamo arrivati di notte, alle 10 di notte. Ok. Allora, le casette che sono studiate, non sono studiate al centimetro, sono studiate al millimetro, nonostante abbiano vastissimi territori, quindi le case potrebbero essere grandissime, quelle che affittano, però hanno tutto, nel senso, ci sono le pentole, c'è il piano cottura, c'è la macchinetta del caffè, qualcuno anche l'Nespresso, ci sono le bustine per il tè, quindi tu volendo ti puoi fare un caffè o un tè, però se devi fare una colazione, quando ti svegli, devi avere almeno per noi il latte, i biscotti, e non c'è niente. O il tè, vabbè. Quindi cosa è successo? Che la prima notte che siamo arrivati non avevamo niente per cena, abbiamo comprato 2 cose in aeroporto, ma 2 per dire che li ho anche fotografate erano 4, perché noi siamo 4, tipo Una a testa. ma proprio, Una che storia. so, uno yogurt, 4 pezzi di frutta, sai quelli che vendono già confezionati, fresca, buona, 4 cose, 51 euro. Aiuto. Ho detto, ma abbiamo sbagliato, no, fammi arrivare lo scontrino, forse ho sbagliato il campo. No, vabbè. E le ho fotografate, ho fatto un quiz ai miei amici. Quanto ho speso? Quiz delle ore 22:30. Quanto costano queste 4 cose qui in Islanda? No, vabbè. Però ho pensato, vabbè, le ho comprate in aeroporto. In aeroporto costa Ci tutto sta, più 3 caro, volte non c'era tanto. niente, l'unico posto aperto, vabbè, ci sta. Il giorno dopo Dove siete arrivati? A Reykjavik? a Reykjavik. Il giorno dopo dovevamo andare alle terme. Abbiamo detto, vabbè, ci rilassiamo dopo un giorno di viaggio, ci rilassiamo, andiamo alle terme, la Blue Lagoon.
Ovviamente non avendo fatto colazione abbiamo detto dai, non fa niente, facciamo colazione alle terme, ci sarà il bar, Ok. quindi io non bevo il latte, quindi tè al limone, vabbè, la bustina, non avevano neanche la fettina da limone da mettere, vabbè. Poi Bianca latte bianco perché non tiepido, non mette caffè. Luca e Beatrice un cappuccino. E poi abbiamo preso tipo 2 muffin. Non è Ma che non ci sono i prezzi esposti, un listino, nulla. non me lo ricordo, lo sai. Ah. Ma tanto in ogni caso. Ho capito, ma Se devo prendere un tè, prendo un tè, non è che. sì, ma per prepararti, come dire, vabbè, ok. Quindi, Vabbè, quindi. E 2 muffin metti, giusto per bagnare nel tè per non bere acqua colorata, no? 48 euro. No, cosa ti ho detto? La cena 51, quindi 4 cose. Quindi Cioè, 100 guarda, euro in 12 ore. Ma mangiando che cosa? Cioè, se tu dici spendo 100 euro, ma ho la pancia piena, dico sono soddisfatto. ma quindi il pane quanto costa lì? No, non lo so il Come pane. non lo sai? Non l'hai comprato? Negozi alimentari ci saranno stati. Allora, poi nei giorni successivi, allora, quando vedevamo il supermercato, l'assalto al supermercato. Prezzi normali quelli. No, di tutti i prezzi, però ci sono anche i prezzi tipo Coop, c'è anche lì la Coop, certo, col prezzo ok. Coop, quindi un prezzo più Accettabile. E quindi entravamo nei supermercati per comprare i panini e il companatico per il giorno dopo, perché ovviamente tu Cioè, sei c'è in nel giro. ristorante mai. Siamo andati Una volta. a Reykjavik, no, siamo andati in questo ristorante troppo carino, prezzo onesto, onestissimo, come Cagliari, che Cagliari è cara. Cagliari è cara. In mezzo costruito questo ristorante dentro una serra, Madre, che bello. bellissimo, circondato da 8 serre di pomodori, 8 tipi di pomodori diversi. Dentro il locale, vabbè, non c'era più l'uva perché sicuramente l'avevamo tagliata, ma delle viti, quindi ricoperto di piante No, che d'uve. bellezza. Bellissima, poi una bellissima libreria in legno in fondo, molto carina. Foto ne ha fatto di quello? Sì. Ma c'erano pubblicati? Sì. Molto carina, dove facevano quasi tutto a base di pomodoro, quindi zuppa di pomodoro, buonissima, le bruschette che mi sembravano quelle che facciamo noi a Cagliari. Ok. Io penso che ho preso i tagliolini al nero di seppia, buonissimi, con i gamberetti. Il cameriere, Lì il che pesce era... penso che siano... Sì, pesce la loro... Il cameriere, che era siciliano, quindi abbiamo chiacchierato, gli ho detto scusa, ma il cuoco è italiano, sardo, che cos'è il cuoco? Mi ha detto uno italiano e portoghese, uno portoghese, gli ho detto si vede, lì si dalla, vede. dalla cucina, gli ho detto si Molto vede, vicina alla nostra. dal menù abbiamo mangiato bene, no, è prezzo normale, in media sì, 50 euro a testa, 50 a testa. più o meno sì. Wow, quindi un viaggio comunque costoso. Un viaggio costoso, però siccome appunto dopo che tu esci dalla capitale, tra una località e l'altra non c'è niente. non c'è niente, cioè ci sono distanze anche di 100 km, 200 km. Ma ho visto, no, forse non eri tu, Mm? però è sempre in Islanda. Ho visto un video di un ragazzo che stava facendo vedere dei negozietti sparsi in giro, in posti isolati, dove tu entri, non c'è nulla, non c'è cassa, non c'è niente, prendi e lasci i soldi. Non l'hai trovato tu un No, posto del genere? non l'ho visto, no, Molto no. bellino, dove entri e praticamente paghi a nessuno, ci sono 4 Cioè cose. offerta, No, non offerte. il c'è prezzo- la cifra. C'è la cioè, cifra, però non c'è Ah. persona a servire. Caricano il banco frigo di 4 cose, 4 No. cose da bere, 4 cose da mangiare e sono sparsi in luoghi isolati, Così, no, capito? no. Molto... Loro sono tecnologicamente avanti rispetto a noi, informaticamente avanti, Ah, nel senso che tu vai a vedere le attrazioni turistiche che comunque sono quelle, tu non vedi nessuno per strada, sembra che sia deserto. Poi le macchine sono, vedi, quella macchina sta sorpassando, tu non vedrai mai macchine che sorpassano, cioè, non le vedi. Allora le strade sono tutte a 2 corsie, una corsia per chi va, una corsia per chi vanno torna. a Allora, 60 se c'è all'ora. scritto 50, Vanno a tutti 50. vanno a 50. Anche Se c'è scritto 70, 70 e 90 è il massimo. Se uno ti supera, vuol dire che non sta rispettando il limite di velocità.
Se qui si va a 90, quello che è dietro è a 90, non ti potrà mai superare. Proprio scorre con tranquillità. Con tranquillità, tutti alla stessa distanza quando c'è gente, ma tu non vedi mai persone davanti. Che bellezza. Sì, hanno... Cioè non c'è traffico, in non questo c'è- modo si sviluppa sempre, loro sono tutti coerenti. Tutti sono rispettosi da far paura, da dar fastidio quasi. Dà fastidio. Allora guarda. non esistono i guardrail perché vanno pianissimo. Non esistono i guardrail. Cioè non sono incidenti. Non ci sono incidenti. No, vabbè, ma avete guidato voi? Sì, abbiamo fatto a turno, un giorno io, un giorno Luca. Ma guida Perché a destra o a facevamo... sinistra? No, europea. Ah, europeo. Sì. No, vedi, queste cose non esistono. Ti hanno scioccato? Sì, ma tutti lenti, Ma calmi. aspetta, una corsia andare e una tornare, Sì, quindi sì. ovvio. Quindi non si sorpassa. No, vabbè. Ma tutte le strade così? Tutte, e molte sono non asfaltate. Sì, si va piano. Si va Cioè piano. sterrato. Anche 50 km sterrato. Aiuto. Quindi Sì. tu sali in macchina, sai quanto ci metti però? Sì, esattamente. Esattamente. 2 ore, 2 ore. Esattamente, abbiamo macinato così 3.000 km in tutto più o meno. 3.000? Ma abbiamo girato tutta l'Islanda, Tutta 3.000? Sì, tutta l'abbiamo girata così. Ma quanti giorni? 9 giorni. Vabbè, tu sei un cavolo di... No, il programma l'ha fatto sei un Beatrice. vortice. Ah, Beatrice l'ha fatto. L'ha fatto, ma ci ha contato i secondi. Comunque siamo in ritardo di 5 minuti. No, vabbè. Oggi comunque non siete Cioè, stati figlia puntuali. tua questa. No, eh. peggio. Peggio? È all'ennesima potenza. Io già non ti sopporto, figurati Ha lei. fatto il programma mettendo nel programma il link dove che potevi cliccare No. e sapevi dove mangiare, No. dove dovevamo fermarci. Ma che Quanti chilometri? pizza! Non abbiamo pensato a niente. Ah, vabbè, Meglio ok. di Boscolo. Meglio di Boscolo. Cioè, praticamente è una sorta di guida turistica. Sì, ha fatto la guida turistica. Ma l'aveva già fatto? O è la prima volta che si è Allora, cimentata? io la prima volta che l'ho lasciata a casa da sola, che forse era l'estate della prima media, che era piccolina, Sì. e quindi senza babysitter, dovevamo andare in Austria. Gli ho detto, ascolta, siccome comunque vedeva noi quando organizzavamo i viaggi, allora fai una cosa, gli ho detto Beatrice, organizza il viaggio in Austria, che era sempre un giro di 10 giorni in macchina. Dobbiamo fare il giro in tondo A dell'Austria. 10 anni, quanti anni aveva? 11. No, vabbè. Allora mi ha fatto tutti i calcoli di chilometri, di quanto ci voleva in macchina, che cosa vedere e tutti così. Me l'ha fatto quando aveva 11 anni. Cioè, quindi lei ha proprio creato un mostro. Però Dallo- è troppo contenta. Devi vedere come non- è organizzato il suo viaggio del Giappone che devi fare da sola. Beh, stai anche tranquilla, mi sa. Sì. Cioè, proprio serena perché tanto è brava. Sì. Non si perderà mai. No, e perché poi, il Giappone è e particolarmente poi è difficile. economica, devi vedere cosa Pure? scegli. Sì. Riesci a scegliere dove si spende meno, dove si. Non lo può mettere a sistema questa sua dote? Gliel'ho detto. Vabbè, ormai è medico, quindi ciao, auguri. Però le piacerebbe molto, le piacerebbe. è una- Potrebbe fare la guida turistica medica Eh, con un taglio sanitario, non so se esiste come professione. Non lo so. Se la crea lei. Però le se piace. la inventa. Anche in quinta superiore ha organizzato il viaggio per i suoi compagni di classe, sono partiti in 5 forse. In 5. In 5 sono andati, hanno preso l'Interrail, quindi anche i viaggi bellissimo. in treno, Bellissimo. 4 capitali mi pare. No, vabbè, Tutto vabbè. organizzato, preparato tutto, loro Allora, non hanno dovuto lo fa pensare su- a niente. Lo fa su commissione. Non lo so, chiediamolo. Questa è una figata, perché io non ho voglia di organizzare viaggi. Cioè, mi piace molto viaggiare, ma non ho voglia di cercare gli alberghi, gli hotel, B&B, Tutto non cer- ho voglia. Tutto Oh, cerca. guarda. Lei E cerca se poi è tutto. economica, bingo. Sì. E poi se lei... Quello tutto da vedere, No, tutto. Ti fa un programma completo. Sì. No, Lei beh. fa proprio... e poi Ecco, andrebbe d'accordissimo con Laura, che lei vuole essere proprio... lei fa al Io risparmio, sono un casino. proprio guarda il biglietto aereo, il biglietto del treno, il biglietto del pullman, tutto. Beatur. A che ridere. Beatur. E quindi niente, in Islanda vanno calmi, tranquilli, non esiste la delinquenza, Immagino che sia... tutto aperto, le macchine non le chiudono, le chiavi le lasciano nella macchina, No, non esistono... che meraviglia. Non esistono recinti, guarda qui tutti i cancelli che ci sono. È pieno di Non cancelli. esiste. Non esistono i muretti, non esistono No. i cancelli, non Ma quanti esistono sono in Islanda? 350.000 in grazie. tutto. In quanto di territorio? Mi sembra che Più che 5 volte la Sardegna, mi sembra. 5 volte ed è un terzo, no Mm-mm. un terzo, un quinto della Mm-mm, Sardegna, figurati. Freddo? Allora, la temperatura quando ce l'avamo noi, quindi la prima sera di settembre, 9 gradi, ma si stava bene. Bene. Allora, mentre qui quando ci sono 9 gradi mi brucia la faccia, mi dà fastidio l'aria, lì no.
E io sono una freddolosa, e invece no, non mi dava fastidio. Molto spesso siamo rimasti anche solo col giubbotto e senza cappello, senza problemi, sì. Se non c'era vento e c'era sole si stava bene. Sei andata in Islanda, in Norvegia, cioè ho visto varie tappe che hai fatto durante L'anno questi scorso anni. abbiamo fatto Norvegia, Lapponia, quindi Finlandia. L'anno prima? Dove siamo andati? Boh, vabbè, un sacco di posti. Qual è il posto che ti è rimasto nel cuore? Torneresti o comunque... No, top? allora in generale non tornerei nei posti dove Da sono già nessuna andate parte. perché c'è talmente tanto da vedere nel mondo che sono andata più volte a Londra, a Parigi, perché sono più veloci, più comode, poi vabbè Più facili. a Londra perché c'è No, Anna, la questi mia sono- amica. Ma poi questi sono viaggi impegnativi, sia Sì. economicamente che di tempo. Adesso di per esempio vorrei andare in organizzazione. Giappone, Ah, ok. mi piacerebbe andare in Cina, Argentina, Perù, Anche Sud America. vorrei andare a vedere tutto quello che hanno fatto. Indonesia, India, no. Quella mi attira di meno. Ti attira di meno. Mi attira di meno. Vorrei andare a vedere ciò che hanno fatto gli Azzecchi. A me piace molto la storia dei Maya. Infatti, viaggio di nozze sono andata in Messico perché volevo vedere le costruzioni dei Maya. E Gianluca come la vive questa cosa? Mi piace molto viaggiare, Piace? sì. Ok. Ha sempre il sorriso. Io dico, povero ragazzo. È felicissimo. Penso a povero ragazzo perché c'ha te a fianco che sei un vortice, Che non si annoia mai, infatti. Esatto, non ti puoi annoiare con te, non si può annoiare, ma adesso lo dico con te e con sua figlia. Ma come Perché vedi, si aggiunge- infatti cosa hai detto? È sempre sorridente. Sempre col sorriso. Perché non è finto quel sorriso, No. è vero, è proprio bello, è felice. L'ha detto anche ieri a Bianca a cena. Bianca, ma a me cosa mi manca? C'ho 3 donne. Davvero, e che donne. E Bianca Cioè, come? Anche lei... Bianca ha sempre il sorriso. Bianca ti mette il buon umore dalla mattina. Io non la conosco nulla, tua figlia. No, mi Bianca è... Vabbè. Bianca, infatti Luca dice, è un piacere accompagnarla a scuola tutti i giorni, Che bello. perché mi fa iniziare la giornata bene, Ma che bella è cosa. sorridente, parla a una macchinetta, non sta ferma un attimo, racconta tutto quello che le capita, tutto, non ha proprio peli sulla lingua, in maniera sempre molto educata, non dice parolacce, non dice niente, figurati. però è sempre, anche quando le capitano cose negative, perché per esempio in questo periodo della sua vita ha delle cose negative, se le amicizie, se le ragazzine come sono adesso. Adolescenza. Esatto, però poverina lei cerca di Le supera. sempre di perdonare gli altri, invece io sono lì, no, Sei questo non lo devi far passare, mamma, non tutti siamo come te. Senti, ovviamente cioè, questa cosa qui è una cosa che mi è venuta in mente. Io faccio una presentazione per intervistare Milena o la Mili per gli amici e io non so nulla di te, del tuo passato, cioè, oltre ad essere colleghi di lavoro 3 anni e lo siamo stati. Ma 3 Poi- anni solo, mi sembra una vita. 97-2000 Ciccia. Solo, cioè. Solo. È sufficiente stare in quel posto lì più di quel tanto lì. Io dopo un anno me ne volevo andare. È vero. Io dopo un anno volevo scappare a gambe levate. E poi sono rimasto 3 anni che avevo promesso ad Anna che rimango tranquillo, bravo e buono. Per 3 anni. Ma una fatica abbiamo fatto, tu lo Aiuto, sai che sì. fatica. Mamma mia, sì. No, proprio ciao. Ma prima c'è un prima e un dopo. Prima di quell'esperienza lì, cosa hai fatto? Mi ricordo, aspetta, ti sei laureata in economia. Esatto. Dopo la laurea, Sono andata a lavorare nello studio di Isa come commercialista. ecco, questo mi mancava, vedi. Ho fatto pratica come commercialista, ma io avevo sempre l'idea, la mia passione era quella che avevo studiato nei libri, cioè la falsità. Cioè, siccome io ho studiato direzione aziendale, gestione aziendale, le falsità in le quel falsità in quel senso. senso che le aziende non che ci c'è sono verità. in America, ma non in Italia, o perlomeno non in Sardegna. Ma figurati. Quindi qual era il mio sogno? Lavorare in un'azienda privata. Prima di tutto avere l'azienda mia, un'azienda mia. Però dovevo fare esperienza prima di tutto in un'azienda privata. Giusto. Quindi non concorsi pubblici, non lavorare chiusa in una stanza. Aspetta, quindi tu comunque pensi da Isa come commercialista faccio pratica perché? Perché nel frattempo Avevi bisogno mi di ero appena laureata, quindi Ok. Ma l'esame non hai mai pensato di darlo? ho cominciato a seguire le lezioni Per l'esame da per commercialista? l'esame da commercialista. Cosa è successo? L'incontro sbagliato della mia vita e comincio a lavorare in un'azienda privata. Hai incontrato quell'imprenditore? L'imprenditore
Non facciamo Quindi, nomi, no, senza nomi. Praticamente, Ti dici quindi mi Milena dicono: Morena. Milena, guarda, c'è questa azienda privata dove potresti lavorare, se ti può interessare, vieni di mattina in studio, di sera vai in azienda, vedi un po' se ti piace. E visto che tu hai questa passione, vedi un po' tu. Quindi vado, questa azienda era un'azienda piccola, che lavorava in legno. Falegnameria. Falegnameria. Facevano Poi soprattutto industriali. soprattutto infissi, Ok. pochi mobili. Porte e finestre. Sì, infissi interni e esterni. E cosa succede? Che io ho un po' l'anima commerciale. Ce l'hai sempre avuta, cavolo. E quindi cosa succede? Che io ho cominciato, l'ho iscritta all'albo degli appalti regionali, all'albo degli appalti nazionali, quindi ho cominciato a farla crescere, ho fatto la domanda per i finanziamenti, la legge che era la 204, non mi ricordo, dove davano tutto a fondo perduto, tutto. Sì, Adesso no, non mi la ricordo. 64. No, non era. Non Era ave- quella di tipo industriale? Sì, però vabbè, Vabbè, è una era legge. tutto, comunque tutto a fondo perduto al tempo. Tutto. Quindi io cosa faccio? Io faccio uno studio per una falegnameria industriale enorme, quindi studio tutti i macchinari, io vado giù in falegnameria e controllo tutte le tempistiche, ma andavo d'accordissimo con tutti gli operai, con tutti gli impiegati, dicevo: guardi, lavori come lei lavorerebbe normalmente senza che ci fossi io, perché se lei è più veloce mi sfalza i tempi, io poi metto che lei ci mette meno tempo e poi mi sfalza tutto il programma, quindi lei sereno, tranquillo, faccia la sua finestra sereno. Quindi io sapevo quanti chiodi ci vogliono per fare una finestra, quante viti, quante cerniere, cioè tutto. Ma per arrivare a fare un business plan, immagino. Esatto. Ah. Faccio business plan. Quindi so quali macchinari comprare. E il titolare mi aveva detto: allora Milena, se tu vinci gli appalti, io ti do una percentuale su ogni appalto. Ma quando mai? Bene, io contentissima, quindi Pinocchio. comincio a partecipare agli appalti Conosco qualcun altro. e comincio a vincerli. Ne ho vinto uno a Sassari subito e gli ho fatto questa battuta: adesso mi deve dare la percentuale. Dimenticato. E si è zaccato, si è arrabbiato perché Certo. le avevo chiesto i soldi. Certo. Ma sono io che sono andata a Cagliari, che mi sono presentata, perché io andavo a Cagliari nei vari enti o quando andavo in banca, io chiedevo di parlare col direttore generale. Io non lo so, io non so come avessi questa faccia a 25 anni di presentarmi. Tu sei nata con questa faccia. E io dicevo, io vorrei parlare col direttore generale. Scusi, col direttore Chi è generale. lei? E io magari lo cercavo. Sì. Nome e cognome lo sapevi Quindi io mi sedevo Aspetta. e cominciavo e dicevo di cosa avevo bisogno per la falegnameria. No, vabbè. Devo scrivere questo, devo fare. Sì, oppure in banca, devo parlare col direttore. Così. Che meraviglia. No, quindi io mi sedevo in queste poltrone, che ridere. Boh. E comunque ho ottenuto Quanti tutto anni quello. fa? 30 anni fa? 35. Porca miseria. Comunque ho ottenuto tutto quello che volevo, mi hanno dato tutti i soldi, tutti, a fondo perduto, faccio costruire la falegnameria, nel frattempo con questo stronzo ho litigato perché non mi voleva dare niente di quello che Brava. guadagnavo. Questa è la pochezza che ci appartiene a noi sardi. Sì. Lo dico a voce alta, siamo veramente stupidi. Quindi cosa è successo? Che nel frattempo si è creata la possibilità di andare a lavorare in un'altra azienda a Cagliari, Ah, quella che conosciamo noi. quindi eri prima lì e poi là. Sì. Ah. E quindi L'abbraccio. quindi mi sono dimessa. Ovviamente. Me ne sono andata perché proprio Che anno era quando sei arrivata lì da noi? Mi sembra. 2006? No, No, 96. 96. 96. Un anno prima di me. Mm-mm. No. Ma eravamo 4 gatti, è Sì. cresciuta, è esplosa in un. In 2 anni. In 2 anni. No, in un anno è esplosa. 97-98 già 120 persone, Mm-mm, 140. È esplosa, quindi sono andata lì. Ok, sai quel che periodo cosa è lì successo? lasciamo perdere perché cioè, è stata un'esperienza secondo me importante perché Sì. comunque formativa. Assolutamente. Brutta, bella perché io ho imparato un sacco di cose. Sì, anche io. Anche tu, immagino. Però Velocissima, rapporti con gli altri, rapporti con l'esterno, sempre. poi è stato una specie di corso accelerato. Sì. Dal paradiso all'inferno, inferno paradiso, andate e ritorno senza biglietto, così catapultati in una realtà assurda. No, dopo io sono andato via nel 2000, tu?
2000? 2004. 2004. Io mi sono dimessa Anche da lì? e ho deciso di studiare per un concorso pubblico. Ho detto non l'ho mai desiderato, adesso voglio lavorare Quindi come ti sei dimessa da lì? Nel limbo? O nel limbo. non hai lavorato? No. Non ho lavorato Ok. e ho detto adesso studio, c'era un concorso pubblico Cosa hai studiato? Che concorso era? per la regione. Ah, come Ma no? nel frattempo avevo presentato domanda alla Manpower, avevo mandato i curriculum per lavorare. interinale, all'agenzia Brava, Manpower, interinale. sì. Allora mi ha chiamato questa società che si occupava del servizio idrico di Cagliari, la SIM Quindi sei SRL. entrata lì con un interinale. Con l'interinale. Perfetto, e sei rimasta lì un sacco di anni. Sì, perché cosa sapevo fare io? Il commerciale. Ah, E quindi che cosa? numero uno. E quindi che cosa? Dove li ho indirizzati? In cosa sapevo fare? Recuperare i soldi. Cioè, E quindi, bingo. siccome Io- quello era il mio... Poi a me piace recuperare i soldi quando non devo prendere niente. Mi piace vendere quando non devo prendere niente. Ma Perché cos'è lo faccio... sta cosa? Lo faccio... Allora, per esempio, Edoardo... Aspetta, no, mi- aspetta. però. Aspetta, preso questa parente e la chiudo subito. Per Vai. esempio, Edoardo mi aveva dato delle collane da vendere dello zio, Le ha argento vendute e tutte. raccu. Io le ho Tutte. vendute, mi ha dato una scatola, io le ho vendute tutte al lavoro, tutte. Ma perché? Perché non avevo avevo il legame, se le vendi ti do questo. Quindi ero libera. Io lo stavo facendo per puro piacere. Allora io quando le cose le faccio per puro piacere e non voglio niente in cambio, perché sono io che non lo voglio, io sono libera da pensieri, da cose. Sì, è questa cosa però. Quando mi fa- devono pagare invece Che ti devo succede? per forza dimostrare di essere il meglio e quello mi fa stare male. Io sono la... Aspetta però, aspetta. Hai venduto, cioè scusa, hai vinto l'appalto in quella falegnameria, Sì, e non mi ha dato i ma soldi. volevi essere pagata? Sì, certo, beh, quello era un lavoro. Ho capito, se ti do delle cose da vendere, non è lavoro quello. Vabbè, ma quello lo E vedo tu più come un c'hai un piacere. margine di guadagno. Boh, non lo so, l'ho visto più come un piacere che come un lavoro. Perché se già c'è- io facevo un lavoro. Se ti do cose da vendere, tu me le vendi. E non Dipende- ti do soldi. Dipende non da che vuoi. cose. Dipende da Ne che parliamo cosa. l'altro momento. Dipende da che cosa sono. Vabbè, in questo parliamo caso l'altro erano momento. collane. Ok. Questa cosa dopo che mi hai parlato dell'Islanda e della, come dire, della precisione, della semplicità, della puntualità, dell'ordine, delle regole, quanto ci mancano queste cose? Quanto cioè, forse ci piace anche vivere in un mondo un po' Ma sgarrupato. secondo me guadagneremo molto. Allora, per esempio, allora con Islanda, quello ti volevo dire, non ci sono cancelli, non ci sono muri, non c'è niente, ma è tutto molto ben organizzato. Per esempio, tu arrivi in un parcheggio, non c'è l'ominino che ti prende i soldi, Tu ci sono dei cartelli grandi con il QR code, Spari quel record. spari il QR paghi con code la col carta, cellulare, il cellulare ti fa apparire, ci devi stare 2 ore, 3 ore, 8 Schiaccia euro, 3 ore. 12 ore, un giorno o di più e ti mette 3 prezzi. Ciao. Devi solo cliccare e scrivere la targa, punto. E poi paghi Pagato. PayPal. Ma sì, pagato subito nel cellulare con la carta. Cioè, Altrimenti se c'è il totem comunque con la carta. vuol dire, sì, metti sempre, noi stavamo sempre col cellulare perché non ne facciamo così. Beh, c'era già la foto della nostra macchina, perché tu devi mettere la targa, perché se c'è il totem ti fa la foto, Sì, sì. tu metti la nostra targa era AZ, A. E c'erano le foto di tutte le macchine che iniziavano con la A e tu dovevi solo cliccare. Infatti io dico, ma questi Ma dove ci hanno fotografato? All'ingresso, Dove? all'ingresso. Noi eravamo, guarda, evidentemente c'erano telecamere, tu pensi che ci sia il niente come adesso? Sei super controllato. E non Ma- ci sono ominini, Sì, Io non ho ma visto uno in Questa divisa. cosa delle telecamere, del controllo, se un controllo, fra virgolette, a fin di bene, poi a fin di bene a volte non c'è, però comunque diciamo che a fin di bene, a te non dà nemmeno fastidio questo fatto, perché sei nella legalità. Sei anche più tutelato, sei secondo tutelato, sei tranquillo, sei in sicurezza e pensi, quando viaggi, accidenti, la maggior parte del tempo lo perdi a pensare cosa fare per evitare di avere problemi. Sì. A che ora correre per non perdere quella cosa lì, sperare che in quel posto non ti freghino rispetto al mangiare, rispetto ai prezzi, cioè passi il tempo a
a Sì. sperare che non ti accada nulla. Esatto. In questa situazione probabilmente tu eri anche più rilassato di guardare il panorama Sì, sì. e vivere veramente il viaggio per quello che deve valere, il viaggio. Sì, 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 è No, proprio così. guarda. Ma organizzatissimi. Poi tu vedevi queste casette in mezzo al niente, ma ti dico in mezzo al niente vuol dire che non c'era niente. Che io chiedevo anche, ma questa è l'energia elettrica da dove arriva? Non vedevi manco i pali. Non vedevo i pali, dicevo dov'è il palo? Sottoterra, perché Sotto? no, si congelano, se no. Anche l'acqua, molto sottoterra. Non lo so. L'acqua sì, so. E nei poi mi paesi- rendevo conto che magari c'erano 4 casette che erano abitate, perché poi il giorno dopo vedevo le macchine parcheggiate fuori o vedevo la luce Quindi accesa. chilometri e chilometri ogni giorno di... Sì, turisti molti, perché tu magari appunto le macchine molto distanti, tu però arrivavi ai parcheggi pieni di macchine. Io dicevo, ma dove sono arrivati questi? a 50 Dove all'ora. sono arrivati? Piano No, piano. è ben organizzata, è proprio ben organizzata. Allora un'altra domanda, in tutti i posti che hai visto, dove vivresti? A Cagliari. No, che risposta. Giura. Io adoro la mia terra. Io sono sarda, mi sento sarda in ogni cellula. Adoro Cagliari, secondo me Cagliari è una delle città più belle al mondo. Malgrado tutto? Ah? Malgrado come si è organizzato? Sì, allora se uno, io dico sempre questo, lo dico sempre anche alle mie figlie. Allora, voi vi rendete conto di quanto è bella la vostra città quando andate fuori, perché è comunque tranquilla, il clima è invidiabile, Lo vedo dai, già ma dove là lo in trovi? Ho fatto il bagno l'altro giorno. Un paese io. dove tu puoi pranzare se c'è il sole anche a dicembre all'aperto, Sì. se non c'è il vento. Poi, se hai un lavoro dignitoso, Ecco. che ti può togliere gli sui, cosa fai? Prendi un aereo e vai dove vuoi, vai a Londra, vai a Parigi, hai una settimana di tempo, vai in Islanda. Se hai lavoro e stai bene, comunque hai tutto qui, hai tutto, perché avere un clima dove c'è il sole ti dà tanta salute, ti dà salute inutile, Questo sono d'accordo. ti dà salute. Anche perché uno dice, vabbè, però se vai, abiti a Milano, a Bologna, prendi un treno e in 2 ore sei Firenze, sei qui, sei lì. Allora, io l'anno scorso io e Luca siamo andati a vedere il concerto di Ed Sheeran a Lucca. Partiti il venerdì sera, dopo il lavoro, tornati la domenica, 48 ore. Allora, siamo partiti con uno zaino. C'era caldo e quindi non dovevamo portare tante cose. Abbiamo detto non noleggiamo la macchina, siamo solo in 2, cosa ce ne facciamo? Usiamo i mezzi pubblici, usiamo il treno. Ecco, tutti dicono prendo il treno. Il treno ci è costato a testa 95 euro. E che cos'è? Perché siamo atterrati a Verona e dovevamo andare a Firenze, quindi una tratta anche lunga. Allora, 95 Abbiamo- a testa è molto. Abbiamo pagato molto perché abbiamo preso il diretto, Ah, Frecciarossa. Frecciarossa, Frecciarossa. certo, costa un po'. Quindi, cioè, non è così economico il treno, non è così economico. Quindi abbiamo fatto una notte a Firenze, abbiamo girato Firenze, il giorno dopo siamo andati agli Uffizi senza far la fila perché se vai agli 8:20 non devi fare neanche il biglietto. Quindi abbiamo girato la prima ora da soli perché poi entrano alle 9 quelli col biglietto, cioè quelli che lo fanno prima. Poi ci siamo detti, dovevamo andare poi a Lucca. Abbiamo detto, ma cosa facciamo? Cioè, abbiamo guardato i prezzi perché poi dovevamo andare il giorno dopo a prendere l'aereo a A Pisa? no, non a Pisa, a Padova o Pavia. No, Paolo non c'è. No, aspetta, dov'è che abita Mario Romano? Dov'è la Barilla? La Barilla? La Barilla, perché l'aeroporto è quello della Barilla adesso, che è diventato del comune. La Barilla l'ha ceduto. Ah, boh. Vabbè, Vabbè, comunque. non lo so dove è la Barilla. No, aspetta, c'era il diretto prima che Ryanair economico. Cagliari? Pisa, No, più su. più su. Cagliari? Vabbè, comunque dovevamo ripartire da lì perché eravamo invitati a pranzo dal cugino di Luca che era 25 anni che dovevamo andare. Vabbè, ok, Ho quindi... detto, quindi partiamo da lì, pranziamo con loro, poi dopo pranzo prendiamo l'aereo e torniamo a Cagliari. Beh, alla fine sai cosa abbiamo fatto? Visto il costo dei treni, abbiamo noleggiato una macchina. Presa lì e portata là. Sì,
perché in macchina ci abbiamo messo 1 ora e mezza ad arrivare a casa loro, da Firenze. Invece con il treno ci avremmo messo 5 ore e mezza. Quindi saremmo arrivati tardi a pranzo, e quindi pranzo veloce, e poi quindi non è vero che se sei fuori prendi il treno e vai dove vuoi. Però in Sardegna, in un'isola, per definizione sei in un'isola. Quindi la grande ansia è quello che quando io parto ogni volta, ma riuscirò a tornare? Certo, anche quelle, sì, È infatti l'unica cosa che mi rimane, perché se l'aereo non va, la nave non va, cioè almeno la strada. Quello è vero, però se uno vuole viaggiare con le cose programmate, certo, se è una cosa improvvisata è difficile. Lo può fare, non è vero che, anche perché poi anche se sei al nord, non è che tutti i fine settimana vuoi viaggiare. No, ci mancherebbe. Non è che ogni venerdì prendi il treno, me ne vado qui, sei stanco, ti vuoi rilassare, e non è vero che se sei fuori viaggi in continuazione. No, non è vero. Quindi tu dici questo è il posto più bello dove vivere? Sì, secondo me sì. Come diceva di Andrea, tanto uno a caso. Se sei, sì. Se stai bene. Se stai bene, non devi essere miliardario, neanche milionario. Se sei molto ricco stai molto bene, se sei medio, normale. Se si lavora in due, si sta bene. E i figli sono già sistemati, sì, allora sì. Sì. Cioè, Si può fare. Si può fare. Ok, quindi carriera finisce quel periodo lì, perché a un certo punto, questo lo so, lo dico io, un po' ti stanchi delle pressioni, del livello, del clima, non va molto bene lì, no? E cerchi la via di fuga. Esatto. Che hai trovato, anche se provvisoria. Poi ne parleremo nella prossima puntata. Ok. E nel frattempo fai 2 figlie meravigliose, di cui hai parlato prima. Cioè, sì. Nel frattempo, prima ti sposi, nasce Bea, poi nasce Bia. Dopo 9 anni. Fai anche un investimento grosso, oltre alla casa dove vivi. Fai anche un investimento. Sì, la casa vacanza, è vero, ci siamo tanto perché non fai nulla. imbattuti nell'avventura delle case vacanze. Abbiamo ristrutturato un rudere, perché era un rudere che stava cadendo a pezzi, e abbiamo realizzato le 2 casette, diciamo, una sull'altra, che secondo noi era il tetto per le nostre figlie, che non vogliono andare a vivere lì. Giustamente. Dove devo firmare per non andare a vivere lì? Perché giustamente come facciamo noi, loro dicono preferisco comprare una casa vecchia e ristrutturarla come voglio io, in base e personalizzarla. Ecco, quella è una punizione divina, perché ti han detto Dio, o quantomeno ti ha detto fatti gli affari tuoi. No, però ma non è un'imposizione, è per dire, almeno per dire, avrai un tetto sulla testa, poi hai un capitale che vendi e ti prendi la casa che ti piace. No, ma poi hai un tetto sulla testa, non sei per strada, poi si deciderà cosa fare, anche perché sono 2 cose piccoline. Avete fatto una bella cosa. Non è una cosa. E poi l'altro cosa. progetto, il mandorletto. Cioè, hai fatto un'altra cosa che non c'entra nulla col tuo precedente. No, perché io adoro le mandorle. Ah, per quello. Mi piacciono troppo i massaggi, e quindi il benessere. I massaggi, cosa massaggi con l'olio di mandorle. Ah, pardon. Quindi il mio scopo è prima o poi produrre l'olio di mandorle. Prima o poi? Prima o poi. No, prima. Mettitelo come punto, come obiettivo. Sì. E quando raccogli le prime mandorle? Le abbiamo raccolte quest'anno, ma pochissime. Quest'anno ce n'erano? Poche però. Poche tipo? Quanto? Un paio di chili. Ogni albero? No, in tutti gli alberi. Un paio di chili in tutti gli alberi? Sono sì. moltissimi gli alberi. 1200. Cavolo. Sì, no, ancora. Ma perché sono giovani? Dicevano che ci volevano 3 anni, ma in realtà non è vero che ci vogliono 3 anni. 5 almeno, sì. Quanto sono grandi? Più alte di me. E come? Infatti il tronco adesso così. Però devono essere 3 grossi per poter reggere le mandorle, perché sono mandorle a grappolo di terza generazione, spagnole, perché la Spagna è molto avanti su questa coltivazione, li riescono a coltivare nel deserto dove non c'è proprio neanche un goccio d'acqua, e quindi ci vogliono 3 rami belli potenti, grossi, per reggere il peso di queste mandorle a grappolo, capito? Quindi. E come arrivi a decidere? Vabbè, i terreni li avevate a disposizione più o meno, esatto. No? E come arrivi a decidere faccio mandorle? Perché mi piacevano le mandorle, perché avevo chiacchierato una sera, siamo andati un weekend fino agli Astra,
dove conoscevo soltanto 2 persone, che erano quelli che mi avevano invitato, e c'erano diverse coppie di persone che non sapevo neanche chi fossero. E quindi, parlando a cena con questa ragazza, ha cominciato a parlarmi delle mandorle, delle proprietà delle mandorle, che già io adoravo. Le mandorle saranno il frutto del futuro. Addirittura, una visione proprio. Sì, una visione, quindi mi si è accesa una lampadina. E il povero Gianluca, dobbiamo fare questo. Ecco, quindi mi si è accesa questa lampadina. Oddio. Facciamo mandorlette, lui non è possibile. E quindi, ma non abbiamo soldi, abbiamo già investito tutto nelle casette. Li troviamo i soldi si trovano. I terreni li chiedo a nonna Dina, quindi sono arrivata a nonna Dina, gli ho spiegato il mio progetto e gli ho detto: me li dà dei terreni per mettere delle mandorle? E mi ha detto: quelli che vuoi. Bellina, troppo bellina, era sempre entusiasta quando io le raccontavo le cose. Ci credo. Mi ascoltava con questi occhi sgranati, attenta, e le orecchie belle attente. Allora, no, gli ho detto: non me ne servono tanti, vanno bene 2 ettari. 2 ettari avete fatto? E non quindi è molto, pensavo di più. No. E quindi però c'erano da trovare i soldi. Parlando con una persona, ha detto: guarda, stanno uscendo dei bandi. Eccola lì. Il giorno di Santa Vittoria, che Luca era in ferie perché è patrono di San Roch, gli ho detto: ascolta, guarda che avevo fatto un paio di telefonate al GAL del capitano, all'assessorato all'agricoltura, cose varie. Avevo scoperto che bisognava andare al GAL di San Gavino, perché i nostri terreni sono a Pavilloni Sardara. Quindi mi ho detto: Luca, domani vai al GAL del capitano, mi hanno detto che ci sono i soldi, vai a informarti. Non sai cosa fare, santo patrono, vai lì. Quindi torna, mi ha detto: ma non è possibile. Alla fine ce la fai sempre, ci sono i soldi, ci sono questi finanziamenti al 60%. Però bisogna fare un po' di documenti, fare un progetto, costituire la società e presentare tutto entro il 15 dicembre. Era 15 settembre, 17 settembre. C'ha tutto il tempo. È un po' accelerato. Quindi abbiamo costituito una società semplice, ci siamo iscritti all'associazione degli agricoltori, abbiamo presentato tutto il 15 dicembre. Vi avevano dati i soldi? Sì. Non avevo dubbi. Meno di quelli che mi aspettassi, perché il bando era scritto malissimo. Ecco, c'era qualche inghippo. Quindi non 60% di quello che abbiamo investito, ma il 70% di certe cose che abbiamo investito. E noi avevamo fatto anche delle call con chi aveva scritto il bando e ce l'aveva spiegate male, neanche loro lo conoscevano. Comunque, siamo in Sardegna, giusto perché non siamo in Islanda. Tipo adesso però... sto facendo una società, faccio un investimento di PC e mi dici che, che danno dei punti se tu li compri, e però non sono finanziabili. Ma allora cosa li metti nella tabella? No, vabbè. Capito, un sacco di cose, quindi vabbè. Lasciamo perdere. Sì. E questa è la... c'è altro? E poi capisco di che cosa. No, e poi per avere delle agevolazioni. Poi io do l'esame per imprenditore agricolo professionale, IACP. Pure? Sì, per poter certificare l'azienda, per farla diventare azienda agricola professionale. Quindi dovevo essere, io ero l'amministratore legale, mi sono iscritta, ho dato l'esame online perché c'era il Covid, mi sono iscritta a Reggio Calabria, quindi ho seguito le lezioni così, ho dato l'esame, ho preso eccellente in agricoltura. No, vabbè, che ridere. Hai studiato. Quindi vado dal notaio per fare una pratica e non avevamo diritto al 4%, perché non devo essere solo io imprenditore agricolo professionale, quindi io col titolo, ma la società sono io, ho il 60%, quindi società semplice, no? Tutti i soci. Deve essere iscritta ad un albo provinciale, in questo caso siccome noi siamo Pavilloni Sardara, a San Luri. Chiamo San Luri per iscrivermi, per iscrivere la società. Cosa mi dicono? Che per iscrivere la società agricola e diventare professionale dovevo dichiarare che il reddito maggiore era con la società agricola. Ho detto: scusi, ma la società agricola l'ho aperta adesso, non ne ha reddito, deve essere il reddito prevalente. Ma io sono un dipendente, ho la busta paga, non posso dichiarare che lavoro di più con la società agricola, anche perché ho appena piantato gli alberi, ma
la legge è questa. Ma scusi, lei mi sta dicendo che io mi devo dimettere, devo diventare una disoccupata e dire... No. Scusi, ma come, cioè come lavora? Ma questa è la legge nazionale. Esatto. Ma la legge è sbagliata. Quindi non ho dato l'esame per niente, Ah, per nulla. mi sono presa il certificato per niente, perché la società non l'ho potuta far diventare società agricola professionale, perché il reddito maggiore non è con la società agricola. Capito? E io gli dico, e voi pensate di incentivare i giovani a fare agricoltura? Ma proprio guardi, noi che siamo dei pazzi abbiamo deciso di avventurarci, perché ci siamo avventurati in questo sogno, perché è un sogno, perché il nonno di mio marito era agricoltore, era podestà a Pavilloni, era un grande agricoltore di grano, ha aiutato un sacco di gente povera, bravissimo, in gamba. Poi mia suocera ha cercato di continuare grazie all'aiuto di questo suo cugino, zio Delio, pace all'anima sua, bravissimo uomo che ha dedicato la sua vita, però aveva anche studiato, perché il padre di mia suocera aveva convinto il fratello a farlo studiare, non voleva che studiasse perché era l'unico maschio in famiglia. Esatto. Invece lo zio gli ha detto mandalo a studiare che ti servirà. Cosa ha fatto questo ragazzo quando si è diplomato? È stato il primo a meccanizzare i terreni. Ma Sì, ha portato i mezzi e lui aiutava mia suocera a coltivare i terreni. come pensano che ma i giovani, vabbè. Quindi, No, ma, non gli ho detto, abbiamo ma quella no, cosa. ma noi abbiamo investito tutti i nostri risparmi, Esatto. perché i soldi del finanziamento ce li hanno dati 3 giorni fa e poi una minima parte, non quella che ci aspettavamo. Ma poi non lo si fa, allora, non lo si fa. Tu hai detto, c'è un bando per avere un po' di soldi, ma poi alla fine, quando fai attività di impresa, non la fai, almeno le attività migliori, non si fanno mai pensando al bando, al Sì. finanziamento, si fanno e basta. Poi se c'è un vantaggio, Esatto, venga. ma poi noi abbiamo infatti anticipato tutto con i suoi non avevo soldi. dubbi. Noi abbiamo fatto tutta l'impresa, abbiamo piantato le piante, abbiamo messo il recinto, abbiamo messo l'impianto di irrigazione, abbiamo anticipato tutti i Tutto. soldi. Poi abbiamo detto, se arriveranno i soldi, se arrivano, ben vengano, ma alla fine ne è arrivata veramente una minima parte che è ridicolo anche dirlo, mi vergogno anche, e sono obbligata di aver preso quel foglio nel cancello scrivendo i soldi che ho ricevuto, perché 10%. perché quelli che ho speso sono di gran lunga superiori, guarda, sembra proprio che ci hanno fatto un favore. E quindi dico, ma scusate, se un giovane deve aspettare i finanziamenti, No, non può- ma non mangerà non per deve. 10 anni, muore, non lo farà mai. Ecco perché l'agricoltura non può andare avanti. No, l'agricoltura non va avanti a prescindere dai finanziamenti, perché non c'è minimamente volontà di piegare la schiena, di raccogliere i soldi per terra. Io abito in campagna, cioè ho una casa in campagna, lo sai, quindi abitando lì tutta l'estate, tra un po' mi ritrasferisco a casa, torno a casa, ma io ogni mattina esco e vedo i progressi, i movimenti nei terreni. Certo. Qualche pastore, molti terreni coltivati, e secondo te chi c'è piegato Anziani. ma che anziani? No, aspetta, ci sono gli anziani che vanno in giro in macchina a aprire i cancelli. I ragazzi di colore. Certo, solo loro che raccolgono patate, piantano le piantine, piegati tutto il giorno sotto il sole o al freddo, ci sono solo loro. Quindi vuoi dirlo a un ragazzo di 22 anni, 23 anni, 20 anni? No, Vieni ad aiutarmi in campagna. non abbiamo trovato nessuno che ci aiutasse in campagna. Nessuno. Ma nemmeno grande. Nessuno, sì. E questa è la Quindi grande non fa, tragedia. non è un'attività che possiamo, ci siamo resi conto che è un'attività che non possiamo fare noi. Questo è anche di fisico. Io No, o hai un'azienda grande, organizzata, è una cosa, ma no, così se non la fa. fai così in piccolo, guarda, No, adesso mi è non venuto fa. il pallino, Mm? lo spoilerò perché lo voglio fare. Mi compro una serra, una mini serra, me la costruisco di 30, 40, 50 metri quadri, perché troppo grande no, se no diventa un caos, perché voglio coltivarmi le 4 cose, pomodori, orticole, ma anche le No, ma aromatiche. devi vedere queste serre che Chi? queste serre che abbiamo visto in Islanda. Bello, infatti quando mi metto serra mi si è Sì, illuminata sì. la lampadina. No, che bello la Sì. serra, che ci puoi lasciare quello che vuoi tutto l'anno. Sì, sì. Tutto l'anno. E poi
se c'è una cosa brutta in campagna è il vento, Sì, la il pioggia, freddo. il freddo, invece in serra c'è questa climax fisso Sì, di sì, sì. 10-15 gradi, e comunque con una giornata col sole, anche d'inverno, la sera non ci sai stare, No, c'è no. proprio caldo. Sì, sì, E anche piante, anche fiori, pianti floreali, non solamente sì. orticole o aromatiche. Poi E dove lo vuoi viene- fare? Dove è la casa? certo. Lì, certo. C'è un terreno di, certo. di 5.000 metri, 2005, ci sta una serra. Sì, sì, bello. No, ho sempre fatto l'orto, ma mi sono accorto che me l'orto... lo ricordo, sì, sì. No, ma la terra ormai 2 o 3 volte e poi non ce la fa più, non ti tira più fuori i sapori, la quantità. La devi, certo, la devi. E allora non ho voglia Devi mettere il fertilizzante, anche sì, ma la naturale. devi muovere, devi lavorarla. Il motocoltivatore l'hai mai usato? Cioè, io l'ho fatto per anni e ti giuro che dopo che fai 2 ore o 3 ore di motocoltivatore, cioè, hai fatto vibrazioni, muscoli, i muscoli, è dura. Di una Abbiamo una scala. certa e non ne ho più voglia di fare lavori troppo pesanti. Il lavoro fisico mi piace, ma troppo no. No, ma certo, c'è un'età per ogni cosa. Ci abbiamo fatto un'ora, te ne sei manco accorta. Quindi, Ok, dimmi. come te sei stata? Bene. Bella chiacchierata. Allora, io faccio, siccome questa cosa va in onda su Spotify, è un podcast, ok. E Sì. faccio ha un titolo questo podcast. Ho dato un titolo che un po', alcuni mi dicono come mai, lo spiego, ma non importa. Comunque si chiama A come puntini, perché lo leggo a una sceneggiatura TV che guardavo da piccolo. Tu sei del 69. 69? 69. 6-9, non eri troppo piccola, perché era del 70, quindi avevi un anno. Lo sceneggiato si chiamava A come Andromeda, ed era una cosa particolare, però mi è rimasto, cioè un giorno ho pensato che titolo do a questo progetto e mi è apparsa questa visione dello sceneggiato. E quindi ogni ospite faccio una domanda secca, A come? Ti devo rispondere adesso? Sì. Amore. Eccola lì, immaginavo amore. Perché? Perché è quello che ti fa fare, che ti dà energia, che ti fa fare tutto. Se non c'è amore non vai da nessuna parte. Io, se una persona non mi trasmette amore, per me non è niente, non fa parte della mia vita. Io sono circondata da persone che mi vogliono bene. Ma anche E io a cui vuoi bene tu, a probabilmente. cui voglio bene io, Ma sì. è fondamentale che ti vogliano bene, per forza. Assolutamente, mi devono voler bene. Ah, come assolutamente. Ah, come assolutamente. Ti Sì. devono voler bene. No, se non mi vogliono bene, non mi Che meritano. noia, hai ragione, non ti meritano. Non mi meritano. Io sono... Non è che io sono disponibile e voglio bene perché in cambio voglio per forza il bene, eh? Non è che lo faccio perché voglio qualcosa indietro. E io, guarda, a questo proposito dico una frase che mi aveva detto Anna. No. E me la ricorderò sempre. È una frase che poi io avevo ripetuto anche a mia madre. Parlavamo di figli e lei mi ha detto: noi non dobbiamo aspettarci che i figli facciano quello che noi desideriamo, perché ognuno ha la sua vita, ognuno ha il suo carattere, ognuno ha la sua testa. Quindi accogliamo tutto quello che viene di buono, sperando che venga sempre del buono, no? Quindi non dobbiamo dare perché dobbiamo poi ottenere qualcosa per forza in cambio. Poi io ovvio che spingo e agisco in modo tale di avere qualcosa Mamma mia. in affetto, in amore, Sì. non qualcosa di materiale. Le cose materiali in realtà non mi interessano. Sono, come dire, sono parte del processo, le cose materiali. Sì, Anche il denaro è parte di un processo, il processo di fare, costruire. certo, se ce l'hai stai meglio, Sì, ovvio, ma poi- perché siamo in una società in cui se ce l'hai stai meglio. Ho letto un libro da poco che si intitola La felicità fa il denaro, dove dietro questo concetto molto spirituale, al contrario del denaro fa la felicità, no, prima tu sei felice, Sì, fai le cose perché che molte ti piacciono. persone hanno i soldi ma non sono felici. No, ma poi ti arriva il denaro, necessariamente ti arriva in tante forme, perché se fai un lavoro che ti piace, che ti appassiona, il denaro ti arriva. Adesso mi viene da ridere perché a me mi prendono in giro. Però io penso che se uno desidera talmente una cosa, quella cosa arriva.
io ci credo moltissimo, sarò esaurita, No. però io mi sono resa conto che alcune cose in cui credevo, chiedevo, mi sono arrivate, magari sul momento non mi sono accorta che mi erano arrivate. Poi nel tempo ci penso e dico: "Ah, mi stai filmando, non me ne ero accorta che mi stai... Da quando mi stai filmando? Dall'inizio, ciccia. Sei un disgraziato! Ti avrei detto adesso saluta a tutti, fai ciao ciao. No, ma sei... Non te ne sei accorto? No! No, dai. No, non me ne so, chissà che È un faccio... video podcast, è un vodcast. No, vabbè. Comunque è stato bello, Mici. Comunque Dai. chiedete, vi sarà dato, ma chiedetelo molto forte e immaginatevi, perché arrivano, anche i soldi arrivano. Ma cavolo. Ma tu Arriva. Igor Sibaldi l'hai mai letto? No, vabbè. Hai detto praticamente quello che lui ha scritto in un libro, non solo un libro, perché Igor Sibaldi è un autore di 30 libri, anche di più, conferenze e tutto, e un libro l'ha intitolato 101 desideri. Ah, no, non lo conosco. No, te lo devo dare o ti do un estratto, perché dopo che ho letto il libro e ho visto le sue varie conferenze, ho fatto una cosa, ho regalato Se la stavo anche masticando, chissà che Ma brutta. che no, sei meravigliosa. No, c'è che Meravigliosa. vergogna. Poi chiudiamo, dico questa cosa e chiudiamo. In 101 desideri lui spiega quali e cosa e come vanno impostati i desideri nella nostra vita, perché poi si avverano. Hai detto 2 o 3 cose che lui sostiene: il volerlo fortemente, il crederci, immaginarselo, eccetera. E io ho creato una cosa, dopo che ho letto questo libro, ho detto faccio un regalo, lo faccio anche a te, ricordamelo. Un libricino, perché lui dice che devi scrivere 101 desideri in un libricino. Ma io Che sono 101 non ce li ho neanche. Infatti è difficilissimo che scriverne 101, però dice anche come scriverli. Bisogna scriverli con una... Qua, vero? Sì, no, puoi andare anche dritto. Vabbè, qui facciamo la rotonda, va. Ah, è vero. Bisogna scriverli con dei criteri, perché spiega una cosa che mi piace da morire e dice: perché voi se desiderate una cosa la dovete esplicitare bene bene bene, non potete desiderare una cosa in modo vago o indistinto. E fa l'esempio: se voi desiderate una casa in riva al mare, dovete dire quale casa, in quale mare, in quale costa, quella lì com'è fatta, bene bene, perché se no rischiate di andare a passeggiare in riva al mare e trovare una casetta di plastica appoggiata lì. È una casa in riva al mare. Io già ce l'ho un altro desiderio, poi vi dirò se si è avverato, che lo sto pensando. Fortissimamente. Ti mando questo elenco di come devi desiderare. Sì, mandamelo. Ok, grazie. Ciao a tutti, è stato bello. Che vergogna. Ma no. He's just a snake in